e chiaro nella valle il fiume appare. Così il Potenza si mostrò a Leopardi. E questo è il colle dell'infinito, che gli parve la soglia di sovrumani silenzi e profondissima quiete. E lassù è Recanati, dove il poeta nacque nel 1798. Quell'anno vide anche i francesi di Napoleone insediati nel palazzo municipale. Non questa scuola fu maestra di Giacomo, ma l'orologio gli disse molto presto lo svanire degli anni, la giovinezza spenta. Dalla vetta della torre antica il passero solitario cantava. Ma questo era per lui il natio borgo selvaggio. Dalla casa paterna tentò fuggire a 21 anni. Nella biblioteca di famiglia minò il suo fisico con lo studio matto e disperatissimo, ma trovò la più pura voce della nostra lirica. Monaldo, il padre, era un arguto codino. La madre Adelaide Antici una dura educatrice. La sorella Paolina, l'amica di giochi negli anni ancora lieti. Dalla finestra di questa camera gli apparivano le vie dorate e gli orti. Usciva alle sue passeggiate cercando Silvia e Nerina. Altro dirvi non vo, ma la tua festa, s'anco tardi a venir, non ti sia grave. Alla festa oggi partecipa un discendente del poeta, Giacomo lui pure. Questo spettacolo della scuola media sarebbe piaciuto a Monaldo, che per protesta vestì sempre frogge del Settecento.